Elma Unela Elma Unela Elma Unela Elma Unela Bahce Giardino Bahce Giardino Bahce Giardino Bahce Giardino Öğretmen Insegnante Öğretmen Insegnante Öğretmen Insegnante Öğretmen Insegnante Karınca Formika Karınca Formika Karınca Formika Karınca Formika İnek Mukta Inerk Mukta Inerk Mukta Inerk Mukta Donuz Maiale Donuz Maiale Donuz Maiale Donuz Maiale Zut Conservare Lego have Giardino ông幾 cken Gardino harina Mukta Ceik'e orso, fare, topo, fare, topo, fare, topo. asla, leone, asla, leone, asla, leone, elma, mela, elma, mela, bahce, giardino, bahce, giardino, öğretmen, insegnante, öğretmen, insegnante, karınca, formica, karınca, formica, inek, mukta, inek, mukta, donus, maiale, donus, maiale, tut, conservare, tut, conservare, ay, orso, ay, orso, fare, topo, fare, topo, asla, leone, asla, leone, volpe, tic, volpe, tic, volpe, tic, volpe, kid, gatto, kid, gatto, kid, gatto, kid, gatto, tausam, coniglio, tausam, coniglio, tausam, coniglio, kurba, rana, kurba, rana, kurba, rana, kurba, at, cavallo, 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 kızgın, arrabbiato kızgın, arrabbiato köpek, cane köpek, köpek saat, orologio kap, porta kap, porta kap, porta kap, porta sinf aula sinf aula sınıf aula tilki volpe tilki volpe kedi gatto kedi gatto tavşan coniglio tavşan coniglio kurba rana kurba rana at kavallo at kavallo kızgın arrabbiato kızgın arrabbiato köpek cane köpek cane cane saat orologio saat orologio kap kap porta kap porta medya zemin parimento zemin parimento zemin parimento zemin parimento ders lezione kitab libro kitab libro kitab libro kitab libro arkadaş amico arkadaş amico arkadaş amico arkadaş amico öğrenci aluno öğrenci aluno öğrenci aluno öğrenci aluno GuRO Skrivani Antonio Biro Skrivani Büro Skrivani Büro Skrivani Skrivani Biro Skrivani Biro Gesso Gesso cicec fiore Gesso cicec fiore Vigod Corpo Vigod Corpo Vigod Corpo Vigod Corpo Sandalye Sedia Zemin Pavimento Zemin Pavimento Ders Lezione Kitab Libro Kitab Libro Arkadaş Amico Arkadaş Amico Öğrenci Allunno Öğrenci Allunno Büro Scrivania Büro Scrivania Tebeshir Gesso Tebeshir Gesso Cicec Fiore Cicec Fiore Vigod Corpo Vigod Corpo Palmak Dito Palmak Dito Palmak Dito Palmak Dito Col Braccio Col Braccio Col Braccio Col Braccio El Mano El Mano El Mano El Mano Is Viso Is Viso Is Viso Is Viso Culac Orecchio Culac Orecchio Kulak Orecchio Kulak Orecchio Göz Okyo Göz Okyo Göz Okyo Göz Okyo Burm Naso Burm Naso Burm Naso Naso Os Mucca Os Mucca As Bocca As Bocca Ayak Piede Ayak Piede Ayak Piede Boyun Collo Boyun Collo Boyun Boyun Collo Palmak Dito Palmak Dito Coll Braccio Collo Braccio Ell Mano Ell Mano Yuz Viso Yuz Viso Culac Orecchio Culac Orecchio Orecchio Göz Göz Occhio Burm Naso Burm Naso As Bocca As Bocca Ayak Piede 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 Boyun Collo Boyun Collo Gda Cibo Gda Cibo Gda Cibo Gda Cibo Tamp Pollo Tamp Pollo Tamp Pollo Tamp Pollo Balık Pişe Balık Pişe Balık Pişe Sırriti Manzu Sırriti Manzu Sırriti Manzu Sırriti Manzu Ekmek Pane Pane Ekmek Pane Ekmek Pane Yumurta Uovo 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 Patates Patata Patates Patata Patates Patata Patates Patata Caramella Pirunc Arriso Pirunc Arriso Pirunc Arriso Shaker Zucchero Shaker Zucchero Shaker Zucchero Shaker Zucchero Gda Cibo Gda Cibo Tavuk Pollo Tavuk Pollo Balık Pesce Balık Pesce Sığreti Manzo Sığreti Manzo Ekmek Pane Ekmek Pane Yumurta Yumurta Uovo Yumurta Uovo Patates Patata Patates Patata Shaker Shaker Karamella Shaker Karamella Pirunc Riso Pirunc Riso Shaker Zucchero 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 Rijel Marmellata Rijel Marmellata Rijel Marmellata Rijel Marmellata Su Acqua Su Acqua Su Acqua Su Acqua Sut Latte Sut Latte Sut Latte Sut Latte Affedersiniz Spiacente Affedersiniz Spiacente Affedersiniz Spiacente Affedersiniz Spiacente Kahverengi Marrone Marrone Kahverengi marrone bilmek conoscere bilmek conoscere görmek vedere görmek görmek partire gitmek partire söylemek raccontare söylemek raccontare söylemek raccontare söylemek raccontare güzel bella güzel bella güzel bella güzel bella recel marmellata recel marmellata su acqua su acqua sud latte sud latte affedersiniz spiacente affedersiniz spiacente kahverengi marrone kahverengi marrone bilmek conoscere bilmek conoscere görmek vedere görmek vedere gitmek gitmek partire gitmek partire gitmek söylemek raccontare söylemek raccontare söylemek bella güzel bella dinlemek ascolta dinlemek dinlemek ascolta dinlemek ascolta dinlemek ascolta hat hat venire hat hat venire hat hat venire hat durmak vi hat hai vi hai Durmak Stare in piedi Yardomet Aiuto Yardomet Aiuto Yardomet Aiuto Yardomet Aiuto Izzemeg Orologio Izzemeg Orologio Izzemeg Orologio Izzemeg Orologio Düşmek Autunno Düşmek Autunno Düşmek Autunno Düşmek Autunno Oturmak Sedersi Oturmak Sedersi Oturmak Sedersi Oturmak Sedersi Telefon etmek Kiamata Telefon etmek Kiamata Telefon etmek Kiamata Telefon etmek Kiamata Buc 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 Giri bak guarda ogg amaro ogg amaro ogg amaro ogg amaro dinlemek ascolta dinlemek ascolta ad venire ad venire durmak stare in piedi durmak stare in piedi yardumet aiuto yardumet aiuto izlemek orologio izlemek orologio düşmek autunno düşmek autunno oturmak sedersi oturmak sedersi telefon etmek kiamata telefon etmek chiamata bak guarda bak guarda ogg amaro ogg amaro kisartma friggere kisartma friggere k mak rendere yapmak Arrendere. Yapmak. Arrendere. Var. Avere. Var. Avere. Var. Avere. Bajak. Gamba. Bajak. Gamba. Bajak. Gamba. Bajak. Gamba. Satın almak. Acquistare. Satın almak. Acquistare. Satın almak. Acquistare. Acquistare. Fırında pişirmek. Infurnare. Fırında pişirmek. Infurnare. Fırında pişirmek. Infurnare. Fırında pişirmek. Infurnare. Zaş. Dado. Istemek. Volere. Kainama. Khoşmak. Khoşmak. Kızartma. Fricjere. Yapmak. Erendere. Yapmak. Arrendere. Var. Avere. Var. Avere. Bajak. Gamba. Bajak. Gamba. Satınalmak. Acquistare. Satınalmak. Acquistare. Fırında pişirmek. Infornare. Fırında pişirmek. Infornare. Zaş. Dado. Zaş. Dado. İstemek. Volere. İstemek. Volere. Kaynama. Bollire. Kaynama. Bollire. Koşmak. Korere. Koşmak. Korere. Oyun. Giocare. Oyun. Giocare. Oyun. Giocare. Oyun. Oyun. Kismek. Kismek. Taglio. Kismek. Taglio. Aala. Piangere. Aala. Piangere. Aala. Piangere. Atlama. Saltare. Atlama. Saltare. Atlama. Saltare. Atlama. Saltare. Şarkı söyle. Cantare. Şarkı söyle. Cantare. Şarkı söyle. Cantare. Şarkı söyle. Cantare. Teşekür. Grazie. Teşekür. Grazie. Teşekür. Grazie. Teşekür. Grazie. Indossare Aspettare Aspettare Catturare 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 Nuvoloso Nuvoloso Oyun Giocare Kismek Taglio Kismek Taglio Aala Piangere Aala Piangere Atlama Saltare Atlama Saltare Catturare Cantare Catturare Catturare Grazie Grazie Gioinmek Indossare Gioinmek Indossare Bekley Aspettare Bekley Aspettare Yakalamak Catturare Yakalamak Catturare Bulutlu Nuvoloso Bulutlu Nuvoloso Danza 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 Yikama Lavaggio Yikama Lavaggio Yikama Lavaggio Yikama Lavaggio Gioin Durumak Fermare Durumak Fermare Durumak Fermare Durumak Fermare Cekmek Disegnare Cekmek Disegnare Cekmek Disegnare Cekmek Disegnare Yurumak Camminare Yurumak Camminare Yurumak Camminare Yurumak Camminare Jusmek Notare Jusmek Notare Jusmek Notare Jusmek Notare Sondra dopo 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 asha ju asha ju asha ju asha tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico ulmec morire ulmec morire ulmec Morire Ölmek Morire Dans Danza Danza Yıkama Lavaggio Yıkama Lavaggio Durdurmak Fermare Durdurmak Fermare Çekmek Disegnare Çekmek Disegnare Yürümek Camminare Yürümek Camminare Yüzmek Notare Yüzmek Notare Sonra Dopo Sonra Dopo Asha Giù Asha Giù Hava Tempo meteorologico Hava Tempo meteorologico Ulmek Morire Ölmek Morire Sinek Volare Sinek Volare Sinek Volare Mor Viola Mor Viola Mor Viola Mor Viola Di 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 Erken Presto Erken Presto Erken Presto Erken Presto Krawet Krawat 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 Aquau Dışarı Su Dışarı Su Dışarı Su Dışarı Su Üzerinde Sopra Üzerinde Sopra Üzerinde Sopra Üzerinde Supra Sevmek Piaçe Sevmek Piaçe Sevmek Piaçe Sevmek Piaçe Canlı Vivere Canlı Vivere Canlı Vivere Canlı Vivere Çok Molto Çok Molto Çok Molto Çok Molto Sınaq Volare Sınaq Volare Mor Viola Mor Viola Tarafından Di Tarafından Di Erken Presto Erken Presto Kravat Kravat Kravatta Kravatta Dışarı Su Dışarı Su Üzerinde Sopra Üzerinde Sopra Sermek Sermek Piace Sermek Piace Cian Vivere Cian Vivere Cioc Cioc Molto Cioc Molto So Freddo So Freddo So Freddo Freddo Big Grande Grande Bic Grande Grande Cr Asciutto Cr Asciutto Asciutto. Cr. Asciutto. Cr. Asciutto. Tam. Pieno. Tam. Pieno. Tam. Pieno. Tam. Pieno. I. Bene. İyi. Bene. İyi. Bene. İyi. Bene. Tekrar. Ankora. Tekrar. Ankora. Tekrar. Ankora. Memnun. Lieto. Memnun. Lieto. Memnun. Lieto. Memnun. Lieto. Presente. Mevjut. presente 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 chile sporco chile sporco chile sporco chile sporco piccolo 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 so freddo so freddo big grande big grande cru asciutto cru asciutto tam pieno tam pieno iyi bene iyi bene tekrar ancora tekrar ancora memnun lieto memnun lieto presente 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 chile sporco chile sporco piccolo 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 male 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 kötü male yalnız yalnız solo yalnız solo chile chile adesso chile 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 adesso pulito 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 nel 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 triste üzgün triste üzgün üzgün triste tatl dolce tatl dolce tatl tatl dolce cool facile cool facile cool facile cool facile chisa corto chisa corto hizle veloce hizle veloce kötü male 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 yalnız solo yalnız solo şimdi adesso şimdi adesso tamiz pulito tamiz pulito içinde nel içinde nel üzgün l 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 difficile geng giovane geng giovane geng giovane geng giovane hareket mossa hareket mossa hareket mossa hareket mossa uzun lungo uzun lungo uzun lungo uzun lungo yavaş lento yavaş lento yavaş lento yavaş lento sarı giallo sarı cello sarı cello sarı cello fokir povero fakir povero fakir povero fakir povero sıcak kaldo sıcak kaldo sıcak kaldo sıcak kaldo kalmak kalmak restare kalmak restare zor difficile zor zor difficile genç giovane genç giovane hareket mossa hareket mossa uzun lungo lungo uzun lungo yavaş lento yavaş lento uzun lungo yavaş lento lento fakir povero sıcak kaldo sıcak kaldo eski vecchio eski vecchio eski vecchio eski vecchio yeşil verde eski verde eski verde eski verde sia nero sia nero sia nero sia nero gr grigio gr grigio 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 maby Blu Mabi Blu Mabi Blu Mabi Blu Genk Colore Genk Colore Genk Colore Genk Colore Haiwan Animale Haiwan Animale Haiwan Animale Haiwan Animale Kitch Capra Kitch Capra Kitch Capra Kitch Capra Gums Il petto Gums Il petto Gums Il petto Gums Il petto Fil Elefante Fil Fil Elefante Fil Elefante Fil Elefante Eschi Vecchio Eschi Vecchio Eschi Verde Eschi Verde Sia Nero Sia Nero Gre Grigio Gre Grigio Mabi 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 Blu Genk Colore Genk Colore Haiwan Animale Haiwan Animale Kitch Capra Checi Capra Gums Il petto Gums Il petto Fil Elefante Fil Elefante Yelan Serpente Yelan Serpente Yelan Serpente Yelan Serpente Yunus Delfino Yunus Delfino Yunus Delfino Yunus Delfino Ördek Hanedra Ördek Hanedra Ördek Hanedra Ördek Hanedra Islap Bagnato Islap Bagnato Islap Bagnato Dishuk Basso Dishuk Basso Dishuk Basso Dishuk Basso Homo Homo Spalla Homo Spalla Homo Spalla Homo Spalla Dish Dente Dish Dente Dish Dish Dente Dish DIs Ginochio Dís Ginochio Dís Ginochio Dís ginocchio gomito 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 dito del piede dito del piede dito del piede gomito serpente yunus delfino ördek hanagra ördek hanagra ıslap bagnato dusuk basso dusuk basso dus ginocchio dus ginocchio dilsek gomito dilsek gomito ayak parma dito del piede ayak parma dito del piede basparma pollice basparma pollice basparma pollice basparma pollice ger indietro ger indietro ger indietro ger indietro mede stomaco mede stomaco mede stomaco mede stomaco distoktor Dentista Dentista Doctore Medico Doctore Medico Doctore Medico Doctore Medico HEMSCHIRA INFERMIERA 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 IT FAILEG POMPIERE IT FAILEG POMPIERE IT FAILEG POMPIERE IT FAILEG POMPIERE OUT PART INSERIORE OUT PART INSERIORE OUT PART INSERIORE OUT PART INSERIORE Lavoro Lavoro Aile Famiglia Aile Famiglia Ballice Indietro Geri Indietro Mide Stomaco Mide Stomaco Dişdoktoru Dentista Dişdoktoru Dentista Doktor Medico Doktor Medico Hemşire Infermiera Hemşire Infermiera Itfaiyeci Pompiere Itfaiyeci Pompiere Alt Alt Parte inferiore Alt Parte inferiore Iş Lavoro Iş Lavoro Aile Famiglia Aile Famiglia Big Baba Nonno Big Baba Nonno Big Baba Ebeve Genitori Ebeve Genitori Ebeve Genitori Ebeve Genitori Anne Madre Anne Madre Anne Madre Anne Madre Baba Baba Padre Baba Padre Baba Padre Padre Amjaday Tio Amjaday Tio Amjaday Tese Tese Zia Tese Zia Zia Tese Zia O Figlio O O O Figlio O Figlio Kız Evlat Filye Kız Evlat Filye Kız Evlat Filye Kız Evlat Filye Filme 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 Nipote Nonno Genitori Anne Madre Baba Padre Baba Padre Amcaday Zio Amcaday Zio Zia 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 O Figlio O Zio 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 Taccuino. Notteftere. Taccuino. Notteftere. Taccuino. Surchanta. Borsa. Surchanta. Borsa. Surchanta. Borsa. Surchanta. Borsa. Makas. Forbici. Makas. Forbici. Makas. Forbici. Makas. Forbici. Klam. Matita. Klam. Matita. Klam. Matita. Klam. Matita. Sriglio. Gomna per cancellare. Gomna per cancellare Cetver Righello Tutgal Colla Cahualt Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Pranzo Prima colazione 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 Quedo Prima colazione forchetta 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 bıçak coltello bıçak coltello bıçak coltello sebze verdura sebze verdura sebze verdura sebze verdura bıçak Bebe Beber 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 Sandwich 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 Çamaşırlar Abiti Çamaşırlar Abiti Çamaşırlar Abiti Çamaşırlar Abiti Şapka Keppello Şapka Keppello Cappello Cappello Botecab Stivali Botecab Stivali Botecab Stivali Nutfak Cucina Nutfak Cucina Placa Piatto Placa Piatto Cetal Forchetta Cetal Forchetta Bıçak Coltello Bıçak Coltello Sebze Verdura Sebze Verdura Biber Pepe Biber Pepe Sandwich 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 Çamaşır Çamaşırlar Abiti Çamaşırlar Abiti Çamaşırlar Çapka Çapka Cappello Çapka Cappello Botecab Stivali Botecab Stivali Etek Gona Gona Etek Gona Etek Gona Etek Gona Cakka Gömlek Camicia Gömlek Camicia Gömlek Camicia Gömlek Camicia Pantolon Pantaloni Ayakkabı Scarbe Ayakkabı Scarbe Ayakkabı Scarbe Scarbe Pahal Costoso Pahal Costoso Pahal Costoso Pahal Costoso Çunrap Calzini Çunrap Calzini Çunrap Calzini Çunrap calzini, football, calcio, football, calcio, football, calcio, football, calcio, bicicletta, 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 volleyball pallavolo volleyball pallavolo volleyball pallavolo pallavolo attack gonna attack gonna jacket giacca jacket giacca gömlek camicia gömlek camicia pantolon pantaloni pantolon pantaloni ayakkabı scarpe ayakkabı scarpe pahalı costoso pahalı costoso chorap calzini chorap calzini football calcio football calcio biciclet bicicletta biciclet bicicletta volleyball volleyball ballavolo ballavolo pan punto pan punto pan punto pan punto son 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 chiedere chiedere okumak leggere okumak leggere okumak leggere okumak provare deney provare pisirmek cucinare pisirmek cucinare pisirmek cucinare pisirmek cucinare anlama kabire anlama kabire anlama kabire anlama kabire yazmak skrivi yazmak skrivi yazmak skrivi yazmak Düşünmek Düşünmek Konuşmak Halka Squillare Halka Squillare Halka Squillare Plan Punto Plan Punto Sonf Chiedere Sonf Chiedere Okumak Leggere Okumak Leggere Denein Provare Denein Provare Pişirmek Cucinare Pişirmek Cucinare Anlama Capire Anlama Capire Yazmak Scrivi Yazmak Scrivi Düşünmek Pensare Düşünmek Pensare Konuşmak Parlare Konuşmak Parlare Halka Squillare Halka Squillare Doldurmak Riempire Doldurmak Riempire Doldurmak Riempire Doldurmak Riempire Esg Lode Esg Lode Esg Lode Varmak Arrivo Varmak Arrivo Varmak Arrivo Varmak Arrivo Dejşiklik Modificare Dejşiklik Modificare Dejşiklik Modificare Dejşiklik Modificare İçki Bere İçki Bere Bere Öğretmek Insegnare Öğretmek Oğretmek Öğretmek Oğretmek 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 Öğretmek contare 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 bisogno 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 dare risposta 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 riempire riempire övgü lode övgü lode varmak arrivo varmak arrivo değişiklik modificare değişiklik modificare içki bere bere öğretmek insegnare öğretmek insegnare saymak contare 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 gerek bisogno gerek bisogno vermek dare vermek dare dare cevap risposta cevap risposta ma öğrenmek imparare öğrenmek imparare öğrenmek imparare bitish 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 finire bitish finire yemek genetics mangiare yemek repeat diet yemek diet aside repose spider mentorship riposo konuşma parlare konuşma parlare ödeme pagare ödeme pagare ödeme pagare ders çalışma studia ders çalışma studia ders çalışma studia ders çalışma studia Kulunum uzu kullanım uzu uzu kullanım uzu tritare almak ottenere almak ottenere almak ottenere öğrenmek imparare bitiş finire bitiş finire yemek mangiare yemek mangiare dinlamme riposo dinlamme riposo konuşma parlare konuşma parlare ödeme pagare ödeme pagare ders çalışma studia ders çalışma studia kullanım kullanım uso kullanım uso pirzola tritare pirzola tritare almak ottenere almak ottenere bulmak trova bulmak trova bulmak trova bulmak trova şurada çeolter interruttore çeolter interruttore çeolter interruttore çeolter interruttore buûmek Dimmek Crescere Buia Dipincere Buia dipingere boia dipingere un mut speranza un mut speranza un mut speranza un mut speranza gulumsame sorriso sorridere gulumsame sorriso sorridere gulumsame sorriso sorridere gulumsame sorriso sorridere denus turno denus turno denus turno denus turno it spingere seguire seguire preoccupazione preoccupazione trova interruttore büyümek crescere boya dipingere unut speranza unut sorriso sorridere dönüş turno dönüş turno it spingere it spingere takibet seguire takibet seguire preoccupazione preoccupazione ojku dormire ujku dormire ujku dormire ujku dormire nefet odiare nefet odiare nefet odiare nefet odiare bahane scusa bahane scusa bahane scusa bahane scusa ria osognare ria osognare ria osognare ria osognare satmak vendere satmak vendere satmak vendere satmak vendere ödünc edit prendere in prestito ödünc primary prendere in prestito ödüncapp prendere in prestito ödüncapp prendere in prestito bağarmac grido bağarmac grido Barmak Grido Barmak Grido Aşk Amore Aşk Amore Aşk Amore Aşk Amore Keyfini çıkarın Godere Keyfini çıkarın Godere Keyfini çıkarın Godere Çek Tirare Çek Tirare Çek Tirare Çek Tirare Uyku Dormire Uyku Dormire Nefret Odiare Nefret Odiare Bahane Scusa Bahane Scusa Rüya Sognare Rüya Sognare Satmak Vendere Satmak Vendere Ödünçel Prendere İmprestito Ödünçelmak Prendere İmprestito Bağırmak Grido Bağırmak Grido Aşk Amore Aşk Amore Keyfini çıkarın Godere Keyfini çıkarın Godere Cek Tirare Cek Tirare Sülücü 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 Guidare Sülücü Guidare Sülücü Guidare Öldürmek Uccidere Öldürmek Uccidere Öldürmek Uccidere Öldürmek Uccidere Fulca Spazzola Fulca Spazzola Fulca Spazzola Fulcia. Spazzola. Baian. Perdere. Baian. Perdere. Baian. Perdere. Mola. O rompere. Mola. O rompere. Mola. O rompere. Mola. O rompere. Davetet. Invitare. Davetet. Invitare. Davetet. Invitare. Control. Dai un'occhiata. Control. Dai un'occhiata. Control. Dai un'occhiata. Control. Dai un'occhiata. Trasportare. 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 Passi. Passaggio. Passi. Passaggio. Passi. Passaggio. Passaggio. ventoso guidare uccidere spazzola perdere perdere mola o rompere davetet invitare control dai un'occhiata trasportare pass passaggio ventoso ventoso posta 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 cirkin brutto cirkin brutto brutto gülmek ridere gülmek ridere gülmek ridere göstermek göstermek mostrare göstermek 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 mostrare darbe souffio darbe sophio darbe sophio darbe sophio ziaret etmek visita ziaret etmek visita ziaret etmek visita Ziyaret etmek Vizita Koymak Metteri Koymak Metteri Koymak Metteri Koymak Metteri Ambar Teneri Ambar Teneri Ambar Tenere Ambar Tenere Gondarmek Inviare Gondarmek Inviare Gondarmek Inviare Gondarmek Inviare Kartal Aquila Kartal Aquila Kartal Aquila Kartal Aquila Posta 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 Cirkin Brutto Cirkin Brutto Brutto Gülmek Ridere Gülmek Ridere Göstermek Mostrare Göstermek Mostrare Darbe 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 Sofio Ziyaret etmek Vizita Ziyaret etmek Vizita Coimek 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 Mettere Ambar Tenere Ambar Tenere Gondarmek Inviare Gondarmek Inviare Kartal Aquila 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 Aspro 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 Dispessore Dispessore Kalın Dispessore Kalın Dispessore Karşısında Attraverso Karşısında Atraverso Karşısında Attraverso Karşısında Attraverso Malato Malato Susus Assetato Susus Assetato Susus Assetato Susus Assetato Tutti e due. Ghirie. Arretrato. Ghirie. Arretrato. Ghirie. Arretrato. Ghirie. Arretrato. Ziof. Debole. Ziof. Debole. Ziof. Debole. Barbiere. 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 Etrafında. In giro. Etrafında. In giro. Etrafında. In giro. In giro. Acci. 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 Aspro. Kalın. Dispessore. Kalın. Dispessore. Karşısında. Atraverso. Karşısında. Attraverso. Attraverso. Malato. Hasta. Malato. Susus. Assetato. Susus. Assetato. Herikiside. Tutti e due. Herikiside. Tutti e due. Girie. Arretrato. Girie. Arretrato. Ziof. Debole. Ziof. Debole. Berber. Barbiere. Berber. Barbiere. Etrafında. In giro. Etrafında. In giro. Kuvertli. Forte. Kuvertli. Forte. Kuvertli. Forte. Kuvertli. Forte. Arkesinda. Dietro a. Arkesinda. Dietro a. Arkasında. Dietro a. São. Destra. São. Destra. São. Destra? Sao. Destra? Inge. Magro. Inge. Magro. Inge. Magro. Inge. Magro. Occi. Affamato. Occi. Affamato. Occi. Affamato. Occi. Affamato. Oggius. A buon mercato. Oggius. A buon mercato. Oggius. A buon mercato. A buon mercato. Domain. Fumo. domani fumo domani fumo domani fumo sadege appena sadege appena sadege appena sadege appena telec buco telec buco telec buco kilit serratura kilit serratura kilit serratura kilit serratura kuvvetli forte kuvvetli forte arca sonda dietro a arca sonda dietro a sao destra sao destra inge magro inge magro acci affamato ogguz a buon mercato ogguz a buon mercato domani fumo domani fumo sadege appena sadege appena telec buco telec buco buco kilit serratura kilit serratura harica grande grande harica grande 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 billite insieme billite insieme billite insieme billite insieme insieme romanzo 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 unge prima prima unge prima prima unge unge prima iok assente assente yo assente yo assente yo assente yuvarlak il giro zafer vittoria zafer vittoria zafer vittoria zafer fortuna servet fortuna servet fortuna servet servet fortuna adım passo gol punto grande grande insieme romanzo prima yok assente il giro il giro zafer vittoria servet fortuna adem passo gol punto gol punto shift copia shift copia shift copia insa umano insa umano insa insa umano subay ufficiale subay ufficiale subay ufficiale subay ufficiale kelebek farfella kelebek farfella kelebek farfella kelebek farfella kule torre kule torre kule torre kule torre evlinmek sposare köprü ponte köprü ponte köprü ponte köprü ponte sevgilim tesoro sevgilim tesoro sevgilim tesoro sevgilim tesoro seyahat viaggio seyahat viaggio seyahat viaggio seyahat viaggio vahşi selvaggio vahşi selvaggio vahşi selvaggio vahşi selvaggio shift coppia shift coppia insan umano insan umano subay ufficiale subay ufficiale kelebek farfalla kelebek farfalla kule torre kule torre evlenmek evlenmek sposare evlenmek sposare köprü ponte köprü ponte sevgilim sevgilim tesoro sevgilim tesoro seyahat viaggio seyahat viaggio vahşi selvaggio vahşi selvaggio besalje pisello besalje pisello besalje pisello besalje pisello gizli segreto gizli segreto gizli segreto gizli segreto occhic chiaro occhic chiaro occhic chiaro occhic chiaro a caccia a caccia a caccia A Caccia Yolan Menzogna Yolan Menzogna Yolan Menzogna Yolan Menzogna Gurush Orgoglio Gurush Orgoglio Gurush Orgoglio Gurush Orgoglio Bomba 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 Savinth Gioia Savinth Gioia Savinth Gioia Savinth Gioia Patron Capo Patron Capo Patron Capo Patron Capo Messag Messagio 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 Bezalje, pisello, gizli, segreto, gizli, segreto, açık, chiaro, açık, chiaro, a, caccia, a, caccia, yalan, menzogna, yalan, menzogna, gurush, orgoglio, gurush, orgoglio, bomba, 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 sabinch, gioia, sabinch, gioia, patron, capo, patron, capo, mesaj, messaggio, mesaj, messaggio, vurmak, colpire, vurmak, colpire, vurmak, colpire, vurmak, colpire, sangue, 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 modelli para, moneta, modelli para, moneta. modelli para, moneta, gimnastic, palestra, gimnastic, palestra, gimnastic, palestra, kojoma, enorme, kojoma, enorme, kojoma, enorme, hapis, trigione, hapis, trigione, hapis, trigione, hapis, trigione, evre, palcoscenico, evre, palcoscenico, evre, palcoscenico, evre, palcoscenico, votazione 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 Saril, Costa, Saril, Costa, Saril, Costa, Saril, Costa. Cache, Muscolo, Cache, Muscolo, Cache, Muscolo, Wurmak, Colpire, Wurmak, Colpire, Can, Sangue, Can, Sangue, Modellipara, Moneta, Modellipara, Moneta, Gymnastic, Palestra, Gymnastic, Palestra, Cagama, Enorme, Cagama, Enorme, Hapis, Trigione, Hapis, Trigione, Evre, Palcoscenico, Evre, Palcoscenico, OI, Votazione, OI, Votazione, Saril, Costa, Saril, Costa, Cache, Muscolo, Cache, Muscolo, Programma, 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 Tase, Fresco, Tase,życo, Tase, TV, Pazza, fresco Kahraman, eroe Kahraman, eroe Kahraman, eroe Kahraman, eroe Becci, guardia Becci Guardia Becci Becci Guardia Bellac Memoria Bellac Memoria Bellac Memoria Bellac Memoria Vade Valle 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 Vadi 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 Valle Bere Immagine Evil Valle Hope Corco. Paura. Corco. Paura. Orma. Foresta. Orma. Foresta. Orma. Foresta. Sna. Esame. Sna. Esame. Sna. Esame. Sna. Esame. Program. Programma. Program. Programma. Taze. Fresco. Taze. Fresco. Kahraman. Eroe. Kahraman. Eroe. Bekçi. Guardia. Bekçi. Guardia. Bellek. Memoria. Bellek. Memoria. Vadi. Valle. Vadi. Valle. Göründüm. Immagine. Göründüm. Immagine. Corco. Paura. Corco. Paura. Orma. Foresta. Orma. Foresta. Sna. Esame. Sna. Esame. Fabrica. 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 Fabrica Femmina Sivrisinac Zanzara Zanzara Sivrisinac Zanzara Toplamac Raccogliere Toplamac Raccogliere Toplamac Raccogliere Toplamac Raccogliere Pazzo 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 Ucciurcima Aquilone Ucciurcima Aquilone Ucciurcima Aquilone Ucciurcima Aquilone Chemic. Osso. Chemic. Osso. Chemic. Osso. Chemic. Cionac. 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 Ciotola. Gitt. Penne. Gitt. Penne. Gitt. Penne. Gitt. Penne. Fabrica. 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 Caden. Femmina. Caden. Femmina. Sivrisinac. Zanzara. Sivrisinac. Zanzara. Toplamac. Raccogliere. Toplamac. Raccogliere. Chilghan. Pazzo. Chilghan. Pazzo. Ucciurzma. Aquilone. Ucciurzma. Aquilone. Chimic. Osso. Osso. Chimic. Osso. Nacchit. Contanti. Nacchit. Contanti. Cianac. Ciotola. Cianac. Ciotola. Ciotola. Cilt. Pelle. Cilt. Pelle. Kaplumbağa. Tartaruga. Kaplumbağa. Tartaruga. Kaplumbağa. Tartaruga. Kaplumbağa. Tartaruga. Ciosur. Coraggiosu. Ciosur. Coraggiosu. Ciosur. Coraggiosu. Dua etmek. pregare. Ucciak. Aereo. Ucciak. Aereo. Ucciak. Aereo. Ucciak. aereo c'are cura c'are cura c'are cura c'are cura köpekbalu squalo köpekbalu squalo köpekbalu squalo köpekbalu squalo tur giro tur giro tur giro tur giro gümş argento gümş argento gümş argento gümş argento di linguaggio di linguaggio di linguaggio di linguaggio hata sbaglio hata sbaglio hata sbaglio hata sbaglio caplumba tartaruga caplumba tartaruga cesur coraggioso cesur coraggioso dua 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 pregare dua etmek pregare uçak aereo uçak aereo çare cura çare cura kepek kepek balı squalo kepek balı squalo tur giro tur giro gümş argento gümş argento di linguaggio di linguaggio hata sbaglio hata sbaglio